1500 like e vi tiro fuori il community montage, è il mio miglior video, dai! autism Gibson TEDESCO DE MERDA CLAUCCI DEL CAZZO tedesco giusto un crocco di merda poteva essere MA PE PROF occhio mio Eccolo il camper Gli chiedo l'uno contro uno Sto testa di cazzo Sto testa di cazzo Deve esplodere Vivo Optic versus Vuole fare veramente Un uno contro uno Con l'intervention Vieni tedesco Vieni Testa di merda Questa è la prima guerra mondiale La stessa fine fa Sto coglione Mamma guarda dove sale Giusto tedesco potevi essere Mamma mia siamo superiori Beccate sto wallbang God Voi ricordate Caporetto Ecco Caporetto La stessa cosa su Rust Anche se eravate austriaci in realtà Ma chi se ne frega Tanto avete lo stesso sangue di merda Sfigate Guarda guarda Vai nasconditi Che stai aspettando Magari qualche aiuto Avete accettato l'armistizio della Russia così Perché ci avevate paura Ma dai vieni Guarda come si nasconde Vieni dai No Josefonte Mi ricordo un'offensiva alla Francia Ah peccato che l'avete failata L'avete stranamente failata E da lì in poi vi siete trasformati in repubbliche Sfigati Sfigati Dai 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 Che vuoi fare Bello Ore Bello Questo fa veramente male Questo va oltre Qualunque strano entrata in guerra dell'America Vai a casa Ma guarda Sempre là stai Dai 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 Oh mio dio Mamma mia Sai che cosa sto vedendo in questo uno contro uno caro? Lo stesso stile di gioco da parte mia Dei tedeschi infami quando hanno abbattuto la Lusitania Che ne pensi? Sei fortissimo Ma che bravo Ce ne stai prendendo Non era proprio mia Mia volontà Distruggerti Merchè? Perchè ti muovi lento? Perchè senti il peso sulle spalle di un certo primo genocidio mondiale? Ah no anzi è il secondo Peccato che il primo sia quello degli armeni Anche lì hanno partecipato i tedeschi infami Coglione Non dovevo mettere ragazzi Devevo mettere un infinito Solo per distruggerti all'infinito Testa di merda Uuuuuh Coglione Coglione Sempre la stessa cosa Che gente E mo Eh peccato che c'avevo l'advantage Dai frate ma dove vai Torna a conquistare Belgio Che manco gliel'hai fatta Sono riusciti pure A far intervenire la Francia e l'Inghilterra Dai Ma dove vuoi andare? Sì bello Fortissimo Ma fate le pirouette Peccato che non stavo al circo Guarda sopra il Vitti Non te ci faccio arrivare Non te ci faccio arrivare Lo conosci sto punto Coglione Sì è il punto birbante Lo chiamo Uuuuuh Tutti dentro l'area di riguardo I saltatori Arriva il pallone Mette fuori Cannavaro Poi ancora insiste Podolski Cannavaro Cannavaro Pianelo Tu devi pia Tu devi pia Tu devi pia Ti riesco a fare Cannavaro a casa Esci Con questo devi uscire Devi uscire Il pezzo del merda Godo come un cane Godo Godo Oh Godo Grazie a tutti.